Leggile bene queste 4 misere righe. Ripassale più e più volte con quei tuoi occhi da cinesino che poi domani ti interrogo. E poi te lo meriti. In fondo hai speso bene i tuoi soldi. Io quando viaggio mangio e dormo poco. Annuso la terra e cerco di toccare gli alberi, ma non sempre mi riesce. Tu, nei locali, eri sempre il benvenuto. Per te accendevano le luci più calde, c'era sempre qualche ragazzina il cui sorriso smetteva di essere falso. Anche all'epoca hai sempre speso bene i tuoi soldi. Ascolta, se metti la testa nel camino mentre tutti dormono, nelle notti più fresche d'estate puoi ascoltare il vento e se sei bene attento puoi sentire lontane le voci dei morti. Posso provartelo. È come un rumore sottile, difficile da afferrare, un rombo vago di feste lontanissime dove tutti ballano nel lungo blip elettrico. Se vuoi fare un altro giro oggi, se vuoi ancora ubriacarti così, se poi continuino a sparare fuochi artificiali nel cielo ogni tuo ritorno, devi guadagnartelo. E non è leggendo questa poesia che ci riuscirai. Rifaccio, ma propinquo al dunque. Com'è esattamente un'estetica moderna? Non lo so, zitto e scrivi. Mentre fuori il sole sulle strade si adegua all'opinione corrente che il bianco e nero è cool, che il bianco e nero è trendy, un aperitivo colorato, ti prego, che spezzi questo paesaggio sterile come le dita della mia compagna di banco alle elementari. L'ho rivista l'altro giorno e non l'ho riconosciuta. Ho detto tutto questo, ma propinquo. Oste! Com'è che ho in tasca un'immagine d'amore invece mentre esco e torno sempre voglia di strozzare il prossimo? Non lo so, figliuolo, ma nel frattempo ti porto un altro rosso. Mentre fuori si fa sera e squillano telefoni a lungo negli appartamenti vuoti d'Italia, quasi una sinfonia. Figlio mio, mi piacerebbe spingerti a pensare il mondo come tu, ma le illusioni alla tua età vanno presto a diventare giganti, ho paura delle conseguenze. Per essere vincenti c'è bisogno di perdenti, tienilo a mente, tienilo sempre fisso nel cervello quando ti invoglieranno con sogni colorati, gli stessi preconfezionati che ci uniscono tutti da un capo all'altro del pianeta. Chiedilo ai più anziani, togliti la curiosità, loro potranno raccontarti del potere che cambia di mano, del potere che non cambia mai. Ti confideranno che è solo la giovinezza a dare forza alle idee. Io stesso ho visto quei palazzi di città, folli monumenti alla burocrazia, attorno ai quali girovaga una folla sempre crescente di ruffiani e mendicanti, un oceano ebete di buffoni senza speranza, di servi vecchi e nuovi. Mi piacerebbe spingerti a pensare il mondo come tuo, ma le illusioni alla tua età vanno presto a diventare giganti, ho paura delle conseguenze.